Delle cose che a Dio mi vose donare, a mia piace sta terra, accarezzata dall'umare. Mi piace l'allegria, in tale campi li gighi, la luna a quinta recima, lo sorriso di me figli. Tale cose che a Dio mi vose donare, c'è sta smania di scrivere poesia, sta voglia senza freno, ricunnevidere sta magica. L'usule in talumare, l'usule si rompio in mille pezzudicchi in talumare, mille diamante calucino sopra un manto racqua, annurvano l'occhi, guetano i pensera. E li volessi pezzuliare di ste duzze in pente ciali unne, per saziare me le luce, e potere avere sulle rincialume petto, a giucato un tame panza, quanto le parole mi niscissero refoco, e quariassero qua scuta, e abbruciassero l'unganno, che agghimma la carina di tutte le uomene condannate. Ogni sera, l'usule in talumare, preno di poesia, fa nascere verse che addattano l'arma mia.